chi per me prova compassione, chi lo considera un reato e chi ci imputa il coraggio, chi c'è che è stupida viltà. A noi morti per oltraggio, schiavi della libertà. Per noi non una lapide, niente marmi né ori. Poi col sale delle lacrime la rabbia asciugherà il dolore. Resterà un gesto senza senso, se non il senso di vuoto che il nostro infinito silenzio getta in faccia a tutti i vostri perché. Ci sarà tempo di maledire, piangere e ringraziare chi vi ha saputo stupire. Con la forza di un immortale desiderio vivo in quanto si assimila all'eterno. E voi dal vostro canto ci preferite all'inferno, l'inferno del buon costume a cui noi ci ribelliamo. Perché ha torto, ha ragione, siamo quel che siamo e siamo cattivi esempi, sobillatori della gioventù, gli artisti Werther di altri tempi, i Sisifi di Camus. Noi che di bellezza e amore abbiamo piene le vene, convinti che la vita sia ben più che tenere poche cellule. Insieme uniti nel silenzio vi osserviamo dalle barricate, del nostro fiero sdegno come sentinelle dimenticate. Dalla guerra in un remoto avamposto di frontiera, immuni alla pace, alla sconfitta, alla paura. La paura che ci tiene tutti in bilico sull'abisso. E la differenza fra noi e voi allora forse è solo un passo dopo passo attraverso i secoli, inutili e fragili, stupidi e ridicoli, burattini in un teatro avvolto dalle fiamme, con occhi di cera e volti di catrame. A me del vostro applauso no, non me ne frega, e già il suo scroscio nel rombo del mio sangue annega. Negatemi una tomba, negatemi un ricordo, ma non negatemi un istante per prestare ascolto a chi voleva vivere nel nome di un'unica carezza, malato di disperazione o forse di troppa tenerezza. Della luce accecante.